Giallo, giallo Ok, due e due ce ne abbiamo Io ne ho due, io ne ho due Io ne ho uno, io ne ho uno, vai Già ho fatto, quindi attivate È in secondo Ho attetuto 3 Vai Ok Ma stiamo incazzati stasera ragà, va allucinando, guarda Però dei soliti gialli subì non mi sembra che escano Eh no, è so de A allora Probabilmente è so da un'altra parte No, no, escono È blu c Blu vai Fatto, fatto, fatto Comunque devo vedere un attimo i tempi Perché ci abbiamo messo 8 minuti per fare Ci abbiamo messo 8 minuti per fare il secondo Mi sembra che siamo più o meno uguali Beh, siete stati più veloci Dove vedere i tempi un attimo sulla foto Secondo me 8 minuti siete stati più veloci Sì, da un'altra volta Guarda, intanto c'è la foto C'è la foto coi tempi Boss Eh non lo so Cazzo, c'è anche il cecchino Eh ho visto Lo so scappato Ma c'è anche il cecchino Al secondo piano Cecchino al secondo piano, raga Ok, fatto Ciccione dietro O sotto Sta sotto il ciccione Sotto Adesso c'è la rosso, ragazzi Rosso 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 Non credo Inizio a traccarico, sì Inizio a traccarico Oh cazzo, sono sbagliato Vai Non ce l'ho io Guarda sto pomato Mamma, già San Giovanni Lui è il pompa di Dio Vai Attiva Vedete, non c'è pressione la cosa Guido, occhio Orca madonna Guarda, guarda questo filo di puttana Occhio c'è il cecchino Ok Vai, giallorosso Ottimo, ragazzi Credo di mince Vai, attiva Attacco la prima Sì, sì Basta Ma io delle specie Non vedo nessun buff Attivo Non le vedi attive No Basta Ok Notte Notte Eh, perché non fai danni Non hai le scose Occhio ciccione Cia Eh, sì Ma non fai danni Perché non sei di infasciabilità Basta Le dobbiamo rompe noi Cioè, tu le fermi e noi le rompiamo No, questo non mi sono il nome Lascia quello Basta Eh, no Perché le spacchi Perché io mi faccio Per il stato Occhio regalo Occhio regalo Stanno uccide Raga Raga Pulizia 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 Vai Groovy Inizia a girar Vai Basta Esce sul rosso Ragazzi Basta Vedi che C'è un movimento per il danno A più B meno E D più La prima torta Ragazzi G meno Ok Poi I più K meno Napoli Napoli Più Palermo Meno Napoli Palermo Meno Palermo Meno Ok Vai 3 minuti 34 E' l'ultima Questa E' l'ultima Torreta Ok Aspetta Sovraccarico Vai Lanciate Fatelo scendere Fatelo scendere Raga Lanciatele a terra Tutti quanti Oh Pissana Merda Ok Ragazzi Fatelo scendere Vai Manos Mano me hanno ucciso rosso sul giallo io ho cavato io sul rosso se riesco se non muoio ci vado io occhio ha morto raga 1 su giallo allora uno su giallo uno su rosso uno su blu che ci sta rosso sto su io sul blu giallo ho attivato mamma mia meso sacrifica calcola meso sacrificato mi sono buttato ma hanno sparato ho visto davanti guarda che cazzo c'eva quella merda di torretta sì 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 sì